Musica Sta a te o Urzus, tira Che devo tirare? Le carte Ma chi le tira addosso a me? A lui Ma non così, tira qui Urzus Dai forza che stanno vincendo Bisogna fare qualcosa, davanti Vinto! Ma chi hai vinto? Vinto! Non abbiamo vinto Ha vinto, va, tira po', vedi, tira più Urzus, così ero capace anch'io a vincere Così, sono molto contrariato Sempre con ste maniche in mina Eh, vai via, non ti voglio vedere, vai via Vabbè dai, dammi un bacio Va via Saturnus, prepara un filtro d'amore Voglio conquistare maciste Sì, mia regina E invece no, invece io Farò un sortileggio per cui la regina Vorrà baciarmi e cadrà ai miei piedi In God we trust Baciami Baciami Oh, regina Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Arriva Baciami E non ci riesco, casca i tuoi piedi Vabbè, prepara sto filtro E invece no, io non preparerò alcun filtro Perché io voglio che maciste muoia Ci sono E vocherò il famigerato scugnizzo Sì Rizzo, trizzo, brizzo La brace tiattizzo E il contromacista Furtos Lo scugnizzo Ci sono Pia, lo faciste Forza, venalo Forza, venalo Oddio Oh, oddio! Bravo! Bene, così! Bravo, maciste, bravo! Hai visto, Ursus? L'ho sconfitto! Eh no! Che c'è, Ursus? Niente! Che hai, Ursus? Niente, maciste! Io mi so stupato! Io non so il servo tuo! Perché? Ha capito? Quando c'è di minare mi lasci sempre in disparte! No, Ursus, no! Sì! No, Ursus, dai, dai, dai! No, è così! La prossima volta mini anche tu! No, non mi toccare! Ho vinto! Ho vinto! Vinto io, eh! Vinto! Saturnus! Ercole! Sono maciste! Che è? No, sempre maci... Ercole! Ercole che è? Sono più forte io, coso? Sì! Tanto Ercole non c'ha tutta questa pancia! Quale pancia? Prontino! L'odio quando mi schermisce! L'odio! Comunque sappi che ho sconfitto lo scugnizzo! E tu sappi, o maciste, che più nulla avrai da temere da me! Perché? Perché Saturnus ha deciso di dismettere le proprie vesti di mago malefico! E perché mai, Saturnus? Puoi sapere qual motivo mi spinse in cotalsi fatta decisione? Sì, ho potente mago! Ebbene, te lo dirò! E perché? Perché? E perché? Parla, Saturnus, apri il tuo cuore! E perché? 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 Perché mi sei rotto il cazzo! Con sta cosa il bracere, i sortireggi, sto mammozzo in testa! C'ho più di 40 anni! C'è il cappello! Comunque... Oh! Ci vediamo! Sì! Tante, tante care cose! E salutami in cose piccolette! Ursus! Simpatico! Forte, sì! Oh, tante belle cose! Di nuovo! E' un mezzo! Che matto! Ti ho trovato al fine! Oh, regina a sfida! E' un fresco bagno! Infatti! Maciste, io... Io ti bramo! Io ti desidero! Io... Io non ce la faccio più! No, scusa, veramente non ce la faccio più! Cioè, ogni volta... Questa storia del macista, ogni volta quattro ore di trucco e la parrucca! Mi pagano due lire! Poi... No, anche te ti sei visto come sei gonciato? Tutto fonato! Ma è ridicolo! Poi ogni volta c'è la storia che io ti devo trombare! Cioè, la prima farà ridere! La seconda farà ridere! La terza rompe le palle! Anche, sai che ti dico? Ha rotto le palle a me! Quindi, scusami! Senza offesa, però... Ciao! E' permesso? Oh, Ursus! Mio fedele compagno di mille avventure! Eh, no! La devo... Ma non c'è c'è a Spagna? No, è andata via! E beh, che fanno allora? Eh, facciamo il finale io e te! Ma che finale? Ma che finale devi fare? Amaciste! Che finale devi fare? C'hai 48 anni, basta, no? Lascia perdere! Levate sta parrucca, sgonfiate ste zine e vattene a casa! Quello che devi fare hai fatto, dai! Ma il cinema allora? Ma il cinema di chi? E al cinema ci fai uguale! Ti metti la gazzettina sulle spalle, vieni i poppicorni all'aranciato e ti guardarmi la giornata! Vai, bello, dai! Ok, basta, allora tutti a casa, grazie! No, come? Un momento! C'è... Come? Dobbiamo fin... Oh! Che fate? Vabbè... Vabbè... Poi però quando arrivano i mostri che vogliono conquistare il mondo e tutti dicono, ah, macista, aiuto, aiuto! Voglio vedere poi se viene maciste quando vengono i mostri. Voglio... Sono macista io, no? Grazie a tutti!